Aiaiaiai fans! Questo potrebbe essere il nostro ultimo giro dell'anno a Misano Facciamo un giro con poche parole ma tanta adrenalina, tanta discesa, tantissima velocità e serpentina Siamo solo io e Mizzio oggi e andiamo come dei treni Ah le scale aiuto! Ah! Questa è la salita per Gabiccio Vai con le penne Mizzio Vai tocca a me, tocca a me Eh? Ah, siamo già al primo percorso Alla chiesa di Gabiccio Qua è facile! Si stringono le chiappe Oh, vai giù Sereno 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 Vai, vai, vai Vai sopra Questa è bellissima adesso Canalina Curve sullo stretto Oh merda, ha saltato Red Bull Chiamami Dov'è il mio sponsor? Dai su forte nello scassato Vai su forte Dai tutto Tutto per i fans Vai che siamo di nuovo in discesa Con tutte le spine Sì, tua che Oh merda Vai Matte Con le palle Oh Merda se va giù Merda se va giù Son troppo bravo Madò che tecnica Ciao mamma Ah sì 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 C'è il nostro percorso preferito Il Luna Park Sono carico con uno zippo Ciao Tromba Sta per iniziare Sta per iniziare Sta per iniziare In piedi sui pedali Chiappe indietro Freno modulato E giù a busso Che esco mattina Come ce lo stiamo mangiando Un'altra stretta A sinistra Ora una bella frenata forte Oh Torniamo giù Torniamo giù Un'altra discesa Ma quanto vado Ma quanto vado Ma chi sono Ma chi sono Ma chi sono Qua tosto Oppala Ma quanto è stato bello Ma quanto è stato bello Giù qua Sulla strada Occhio alle macchine Adesso ci prepariamo al mio incubo L'unica salita al mondo Che non sono mai riuscito a fare Ma oggi sono in fiducia Oggi per voi ce la farò Vai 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 Non ce l'ho fatta Non ce la farò mai Discesina Tranquilla Sulla mattina Va se spingo Va se spingo Sono troppo forte Ce la faccio Come hai sbagliato No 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 Dopo ogni salita Sbagliata C'è una grande discesa Inaspettata Bear Grylls Guarda ci sono pure I materassi Così se sbatti Non muori E c'è il grande rischio C'è il grande rischio Ma noi andiamo Noi andiamo senza paura In mezzo allo scassato A ripido E l'abbiamo fatta anche stavolta Ma quanto siamo gasati a vedere queste discese Quanto vi sta piacendo? Quanto è bello? Uh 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 Tac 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 Ah ragazzi questa è la pausa Più meritata della storia Adesso questa strada ci porterà Al tetto del mondo E prepariamoci Ad una discesa A trapano Qua abbiamo scalato le marce Ovviamente no E adesso ci prendiamo Un bel cazzotto Da salire Ciao Stasera vincendo l'Europa League Te lo dico Vai a uomo Yahoo Oh troppo forte Che visuale da qua Davanti Si vede tutta la Romagna Tutta quanta Piabice Cattolica Misano Riccione Rimini Ma ne interessa solo l'adrenalina Solo la discesa Ma andiamo giù a busto Andiamo giù fortissimi Due tronchetti Due sassi Ma noi non ce ne accorgiamo neanche Ciao Si guardavano esterefatti Dalle mie capacità ciclistiche Pensavano Ma come guida questo Ma come guida Ah Adesso fa malissimo le mani qua Oh Ah Sta discesa non finisce più Sta discesa non finisce mai E' un'emozione continua Non c'è riposo Pezzo scassato Pezzo che fa Ah Ciao Oh saltino Yuhuuu No frena più un po' Madonna che figata Pans la situazione è questa Ho incontrato I nostri vicini di casa Ero già pronto per andare a casa A dormire Volevo riposarmi Il mio giro era finito Ma Ci tocca rifare il Luna Park Qui mi tocca risalire ovviamente Mi monto un asseggio via Eccoci di nuovo qua sulla destra Vai giù Ma quanto vado forte Non così tanto Non così tanto Non così tanto forte Di meno di meno Ma come si fa Ma come si fa Solo col mio talento Solo col mio talento a finirci Guarda qua se vado Guarda qua se vado Ma facciamo la sgumma La sgumma Oh Non abbiamo perso fiducia Pulo indietrissimo E giù sereni Riprendiamo anche gli altri Tu mi intoppo Li sto aspettando Ma non arrivano E quindi intanto canto Amala Pazza intera Amala È lì È lì È lì inizio Vai Davide Sì sereno anche lui Vai che torniamo in sella C'è la mia ragazza che mi aspetta a casa Spero con un bel piatto di pasta pronto Che ho una gran famella Andiamo a casa Sono stanco Basta salita E niente Siamo di nuovo qua Non lo so dirvi no Lo vedo E mi ci fiongo Guardate quanto va giù Guardate quanto va giù Wow Adesso però abbiamo finito eh Adesso si va a casa Vabbè dai Ultimissimo Giuro ultimo Ce lo mangiamo Sì che ce lo mangiamo Ce lo mangiamo Adesso giù a busso Ha saltato? Yuhuuu Vai Paolino Occhio qua che c'è la tendenza Occhio che ce n'è un'altra Ma non ci fanno paura Va se vado Va se vado Sullo stretto Stringe ancora giù a destra Finito Bellissimo Ehm Com'è che funziona qua? Perché no? Ma quanto è bella la mia bici pulita Cioè guarda che bella Che spettacolo Su questo ultimo rettilineo Non mi resta che ringraziare L'ospitalità La bellezza E la particolarità Del paesino più bello dell'intera Romagna Ovvero Misano Adesso andrà a farmi uno sprizzo in spiaggia Prima che rifarò un altro giro da queste parti In bici Passerà penso molto tempo Anche se Aspetti passa il treno Bla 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 Passa il treno Ciao Ciao Anche quindi se i miei giri qua sono finiti Voi ci vedremo In un prossimo TG Con un'attività inedita Che non ho mai fatto Perché Voi dovete ricordare Che Matteo Mandrioli In Corea è una persona È una polisportiva Ciao